Lo giorno se ne andava e l'aere bruno toglieva gli animai che sono in terra dalle fatiche loro, ed io, soluno, m'apparecchiava a sostener la guerra sì del cammino e sì della pietate che ritrarrà la mente che non erra. O muse, o alto ingegno, or m'aiutate, o mente che scrivesti ciò ch'io vidi, qui si parrà la tua nobilitate. Io cominciai, poeta, che mi guidi, guarda la mia virtù se l'è possente, prima che all'alto passo tu mi fidi. Tu dici che di Silvio, il parente, corruttibile ancora, d'immortale secolo andò e fu sensibilmente. Però, se l'avversario d'ogni male cortesi fu, pensando l'alto effetto c'uscir dovea di lui, e il chi e il quale non pare indegno ad uomo d'intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero nell'empirio ciel per padre eletto, la quale il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per lo loco santo, usiede successor del maggior Piero. Per questa andata, onde li dai tu vanto, intese cose che furon cagione di sua vittoria e del papale ammanto. Andovvi poi il lovas d'elezione per recarne conforto a quella fede che è principio alla via di salvazione. Ma io, perché venirvi, o chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono. Me degno a ciò né io né altri il crede, perché se del venire io m'abbandono, temo che la venuta non sia folle, se savio intendi me chi non ragiono. E quale quei che disvuol ciò che volle, e per novi pensier cangia proposta, sì che dal cominciar tutto si tolle, tal mi feci io in quella oscura costa, perché pensando consumai l'ampresa, che fu nel cominciar cotanto tosta. Si ho ben la parola tua intesa, rispose del magnanimo quell'ombra, l'anima tua è da viltade offesa, la qual molte fiate l'uomo ingombra, sì che d'onrata impresa lo rivolve, come falso veder bestia quand'ombra. Da questa tema, a ciò che tutti solve, dirotti per ch'io venni e quel ch'io ntesi, nel primo punto che di te mi dolve. Io era tra color che son sospesi, e donna mi chiamò beata e bella, tal che di comandare io la richiesi. Lucevan gli occhi suoi più che la stella, e cominciommi a dir soave e piana, con angelica voce in sua favella: o anima cortese mantoana, di cui la fama ancor nel mondo dura e durerà quanto il mondo lontana, l'amico mio e non della ventura nella diserta piaggia impedito, sì nel cammin che voltè per paura. E temo che non sia già sì smarrito ch'io mi sia tardi al soccorso levata per quel ch'io ho di lui nel cielo udito. Or movi, e con la tua parola ornata, e con ciò ch'a mestieri al suo campare, l'aiuta sì chi ne sia consolata. Io son Beatrice che ti faccio andare, vegno del loco ve tornar disio, amor mi mosse che mi fa parlare. Quando sarò dinanzi al Signor mio, di te mi loderò sovente a Lui. Tacette allora e poi comincia io. O donna, di virtù sola per cui l'umana spezie eccede ogni contento di quel ciel ch'a minor li cerchi sui, tanto m'aggrada il tuo comandamento che l'ubbidir, se già fosse, m'è tardi, più non te vuoca aprirmi il tuo talento. Ma dimmi la cagion che non ti guardi dello scender qua giuso in questo centro, dell'ampio loco ve tornar tu ardi. Da che tu vo saper cotanto addentro, dirotti brievemente, mi rispose, per chi non temo di venir qua entro. Temersi dee di sole quelle cose c'hanno potenza di fare altrui male, dell'altre no, che non son paurose. Io son fatta da Dio, sua mercè è tale che la vostra miseria non mi tange, né fiamma d'esto incendio non m'assale.
Donna e gentil nel ciel che si compiange di questo impedimento v'io ti mando, sì che duro giudicio la suffrange. Questa chiese Lucia in suo dimando e disse: ora ha bisogno il tuo fedele di te, e io a te lo raccomando. Lucia, nemica di ciascun crudele, si mosse e venne al loco dove era chi mi sedea con l'antica Rachele. Disse: Beatrice, loda di Dio vera, che non soccorri quei che t'amò tanto, c'uscì per te della volgare schiera. Non odi tu la pietà del suo pianto, non vedi tu la morte che il combatte sulla fiumana ove il mar non ha vanto? Al mondo non fur mai persone ratte a far lor pro o a fuggir lor danno com'io, dopo cotai parole fatte. Venni qua giù del mio beato scanno, fidandomi del tuo parlare onesto, che onora te e quei ch'udito l'hanno. Poscia che m'ebbe ragionato questo, gli occhi lucenti lagrimando volse, perché mi fece del venir più presto. E venne a te, così come ella volse, dinanzi a quella fiera ti levai, che del bel monte il corto andar ti tolse. Dunque che è? Perché restai? Perché tanta viltà nel core allette? Perché ardire e franchezza non hai? Poscia che tai 3 donne benedette curan di te nella corte del cielo e il mio parlar tanto ben ti promette? Quali fioretti dal notturno gelo, chinati e chiusi, poi che il sol l'imbianca, si drizzan tutti aperti in loro stelo? Tal mi feci io di mia virtute stanca, e tanto buon ardire al cor mi corse, chi cominciai come persona franca. O pietosa colei che mi soccorse, e te cortese che ubbidissi tosto alle vere parole che ti porse. Tu mai con desiderio il cor disposto sia al venir con le parole tue chi son tornato nel primo proposto. Or va, c'un sol volere e d'ambedue, tu duca, tu signore e tu maestro. Così li dissi e poi che mosso fue, intrai per lo cammino alto e silvestro.